La ragione del mio canto Che a resistere non può L'amore mio E' forte, bravo, eh? Per favore, dimilo Grande e stupidi anche saggi Ma l'ho portato dietro al cimicero Ha detto ti faccio morire così scavati Solo che c'è la piccola povera L'appartamento Sei dentro nel mio Così persa nei miei occhi Penetra, penetra In diagonale, in diagonale Adesso vieni, vieni, vieni Ed è già successo Ciao Annalisa, come stai? Ciao, che sei l'ho Ma che bel maglione Hai visto? Me l'ha regalato mia anzina maglia Aaaaaah Sei fantastico Sape, è definiti Ma vabbè, vabbè Si parla di finito Ma è da ore insomma Io pescio il piede No! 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 Amici, appartamento con soffritti a volte sì, a volte sì! Amici, incredibile! Guarda questa sera! Panificio, pentesista, numeria, a fantasy! Amici, su un campo di aglio, appartamento a vista mozzogliato! Fare gnammeria, se non la compatti non mi importa la segna! Amici, attico, vicino a un ottico, con vista al mercato ittico! E per finire, casa chiusa! Legge Merlin! Ripreso! E' una puttanata! Grazie! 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 Grazie!